Non facciamo rumore Non facciamo rumore Non facciamo rumore Bravi, un ottimo lavoro Forza, fuori Polizia? Abbiamo sorpreso tre ladri In un negozio di tappeti in Largo Gulbano Il mio nome? Avvocato Sartori Grazie, via che delinquente Siamo stati da Franca Gabriella fino alle nove Poi qualcuno ha proposto ad andare tutti e occhi a fare una bella mancata di pesce Ma era tardi e gli ho detto che ce n'andavamo a letto Apenucio, dammi il portavolo, dove ce l'hai? Stati, fermo, fermo che lo beglio io Su, andammo Stati, fermo che lo beglio io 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 Stati, fermo che lo beglio io